Festa di Santo Stefano, 26 dicembre 2023. Siamo in compagnia di questi anziani nella casa di riposo, casa tua, di Cosendini, una frazione di Castelcimida. Ah, la serra di Castelcimida. Ci sono degli altavillesi, sì, Carmine, Carmine Lettieri, è vero, Carmine, manda un saluto lì agli altavillesi che vedranno questo video, a qualche amico. Bravo, bravo. E c'è la signora Merinda, pure, lei è di Castelcimida però, però comunque sposata da Altavilla, ma è originaria di Castelcimida. E poi altri due signori, poi la signora Florinda e... Questa è come Castelcimida. E Michele. Ok. Vi mandiamo gli auguri di buone feste, di buon Natale, buone feste e buon anno. Ok? Ok? Cantiamo la canzoncina, tu scendi dalle stelle. Eh, eh. Aiutata a cantare. No. Ok. Tu scendi dalle stelle, oh re del cielo, e vieni in una gru, tal freddo al cielo, e vieni in una gru, tal freddo al cielo. Oh, bambino mio, divino, io ti vedo qui a tremà, oh Dio peato, hai quanto ti costò l'avermi amato. Ai quant' ti costò l'avermi amato. Ah. Bye.